Oggi vorrei provare a rispondere alle domande di Andrea e di Daniele, che mi chiedono di approfondire la questione dello spionaggio in ambito romano. I romani avevano un servizio di intelligence? E se sì, come era strutturato? Come operava e come si è evoluto durante i secoli? Sottolineo subito che non si tratta assolutamente di domande banali, al contrario. Tuttora in ambito accademico c'è un acceso dibattito volto a capire se è possibile identificare tutta una serie di figure che compaiono nella storiografia e nell'epigrafia latina come appartenenti al mondo dell'intelligence e, se sì, a quale titolo. È stato scritto moltissimo a riguardo, sono state formulate centinaia di diverse teorie e tuttora siamo molto distanti da trovare una soluzione condivisa alla questione. Il primo episodio dell'ambito romano che può essere ricondotto al mondo dell'intelligence probabilmente è un fatto che avviene nel 390 o nel 386 a.C., a seconda della cronologia che scegliamo di seguire, e ci viene raccontato da Tito Livio. In quel momento Roma è occupata dai Galli Senoni di Brenno, che ne stanno assediando la Rocca del Campidoglio. E se i resti dell'esercito romano che era stato sbaragliato sull'Allia e aveva trovato rifugio a Veio, probabilmente hanno trovato in Furio Camillo, il loro nuovo condottiero, il dittatore che era stato precedentemente esiliato a Ardea ha sottolineato che accetterà l'incarico solo e unicamente se la sua nomina verrà ratificata dal Senato. I transfughi di Veio allora si risolvono per inviare a Roma uno di loro, Ponzio Cominio, con il compito di prendere contatto con i senatori asserragliati nella Rocca del Campidoglio. Cominio arriva a Roma nottetempo e, poiché tutti i ponti sul Tevere sono presidiati dai Galli, attraversa il fiume a nuoto, utilizzando un enorme galleggiante in sughero che portava sotto la tunica. Giunto sull'altra sponda del fiume, Cominio riesce a intrufolarsi nella città e poi, all'altezza della porta Carmentale, riesce a scalare la Rocca del Campidoglio dove viene accolto dai resistenti. Un altro esempio analogo, che addirittura mostra una vera e propria operazione sotto copertura, avviene un'ottantina di anni dopo, nel 310 a.C. Quinto Fabio Massimo Rulliano, dopo aver sconfitto un esercito etrusco che si è rifugiato nella selva cimina, invia nella selva suo fratello Fabio Caesone, che, poiché era stato educato nella città etrusca di Cere, parla correntemente la lingua dei nemici. Caesone, camuffato da contadino insieme a un suo schiavo, entra nella selva e ci viene detto da Frontino, negli stratagemmi, che si mescola perfettamente con i nemici. Caesone riuscirà ad uscire dall'altro lato del bosco e ad addentrarsi nelle terre degli Umbri Camerti, con i quali, dopo essersi svelato quale romano, riuscirà addirittura a siglare un trattato di alleanza per conto del fratello. Ora è evidente che questi due episodi, per quanto immaginifici, sono frutto dell'inventiva di singoli, sono dei colpi di mano, non sono frutto di una struttura a monte che era adibita ad attività di questo tipo. Per qualcosa del genere, per qualcosa di più ragionato e meno estemporaneo, dovremo attendere ancora. Arriverà un evento che metterà alla prova profondamente l'esercito romano e che gli farà rivedere e reimmaginare tutta una serie dei suoi elementi, compreso l'ambito dell'intelligence: la seconda guerra punica. Polibio, Tito Livio e Appiano scrivono che Annibale poteva vantare un magnifico servizio di intelligence, forse in parte eredità del cognato Asdrubale il Bello, e che sicuramente doveva essere già operativo in Italia prima dello scoppiare della seconda guerra punica. Questo perché in Tito Livio leggiamo che nel 217 a.C. a Roma viene arrestata una spia cartaginese che era operativa sotto copertura da ben 2 anni. Il termine utilizzato da Livio per indicare la spia è speculator, ma su questo torneremo in un secondo tempo. L'utilizzo da parte di Annibale di una fitta rete di spie inizialmente mette in forte difficoltà i romani e forse ha anche parte nella nascita di quella famosa formula Punica Fides,
slealtà cartaginese così cara al mondo latino. In realtà vedremo che in questo campo, così come in molti altri, i romani riusciranno molto velocemente a colmare il divario tra loro e il nemico. Tant'è che durante la spedizione africana di Scipione, che ci viene raccontata da Tito Livio, leggiamo di una magnifica operazione di spionaggio condotta dai romani ai danni dei cartaginesi. Quando Scipione sbarca in Nord Africa, inizialmente deve fronteggiare due eserciti, uno propriamente cartaginese, guidato da Asdrubale Giscone, e un altro, composto dai Numidi Masaesili di re Siface, che era alleato di Cartagine. Inizialmente Scipione invia a più riprese dei messi all'accampamento di Siface, apparentemente con lo scopo di intavolare delle trattative. In realtà, insieme ai diplomatici, Scipione invia anche tutta una serie di centurioni travestiti da schiavi, che hanno il compito di raccogliere tutte le informazioni sensibili relativamente al campo nemico. Come è costruito, dove sono gli ingressi, come sono organizzati i turni di guardia, quanto dista dall'accampamento dei cartaginesi. Frontino, negli stratagemmi, descrive ancor più nel dettaglio tutta l'operazione di intelligence orchestrata da Scipione. Ci dice che il legato, che veniva inviato più volte a parlare con Siface, era Gaio Lelio, che con sé non portava solo centurioni, ma addirittura tribuni camuffati da schiavi. Frontino ci dice poi che uno dei centurioni mascherati, Lucio Statorio, rischia ad un certo punto di venir riconosciuto da alcuni numidi, che evidentemente in passato lo hanno già visto, ma nei suoi abiti da centurione. Cercando a tutti i costi di mantenere la copertura, Lelio, con una scusa, fa fustigare Statorio dinanzi a tutto l'accampamento nemico, per mostrare che è evidente che si tratta di uno schiavo e che certo non è né un cittadino romano e men che meno un centurione. Un altro momento particolarmente interessante della missione di spionaggio che viene descritto è quello che vede i centurioni travestiti da schiavi far imbizzarrire volutamente uno dei loro cavalli, che comincia subito a galoppare all'impazzata nel campo dei Numidi. Con la scusa di riacciuffare l'animale, i centurioni si disperdono per tutto l'accampamento nemico, riuscendo così ad esplorarlo in ogni sua propaggine. I centurioni così possono riportare a Scipione un quadro completo della situazione, che sarà cruciale per consentire a Scipione di portare il suo famoso attacco notturno con l'incendio al campo dei Numidi, che si concluderà con la vittoria dei Romani. Anche nel secondo secolo leggiamo di operazioni di spionaggio sotto copertura. Ad esempio, Plutarco ci parla di Quinto Sertorio, luogotenente di Gaio Mario, che si intrufola nell'accampamento di Cimbri e Teutoni camuffato da Celta, oltretutto dopo aver imparato tutta una serie di parole colloquiali della lingua gallica, così da non poter essere preso in contropiede. Sertorio, quando tornerà dalla sua missione, riuscirà a riferire a Mario tutta una serie di elementi del campo dei barbari che saranno molto utili. Abbiamo ricordato come Tito Livio, per indicare la spia cartaginese che aveva operato per 2 anni a Roma sotto copertura, utilizzi il termine speculator. Durante la prima e la media repubblica, speculator in realtà era semplicemente un sinonimo di explorator, ed entrambi i termini, che si ritrovano per lo più nelle loro forme plurali di exploratores e speculatores, venivano utilizzati per indicare quei soldati che, in seno all'esercito romano, avevano compiti di ricognizione, e quindi potremmo tradurli con esploratori o vedette. Va detto però che già tra la fine del secondo e gli inizi del primo secolo avanti Cristo i due termini cominciano lentamente a differenziarsi. E se exploratores rimane fedele al suo significato iniziale, speculatores comincia ad indicare anche tutta una serie di individui che lavoravano nel campo dell'investigazione e della vigilanza.
Ad esempio sappiamo che erano definiti speculatores quegli individui ai quali Silla aveva affidato il compito di cercare, trovare, acciuffare e in alcuni casi anche uccidere tutti quei cittadini romani che erano finiti sulle sue liste di proscrizione. A sottolineare la differenza funzionale tra i due ruoli è Festo, che scrive che mentre gli speculatores scrutano nell'ombra i nemici, al contrario gli exploratores si muovono alla luce del sole e comunicano tra loro con l'ausilio della voce, perché non hanno alcun bisogno di rimanere nascosti. Sebbene Festo scriva nel secondo secolo d.C., questa differenza funzionale si nota già in embrione in Cesare, sia nel De Bello Gallico che nel De Bello Civili. Cesare infatti riporta a volte dell'operato dei suoi speculatores ed exploratores, e sebbene in alcuni casi le due figure possano essere quasi sovrapponibili, in altri è evidente che gli exploratores sono semplicemente dei ricognitori, mentre gli speculatores sono degli addetti all'intelligence. Sarà in ogni caso Augusto a fornire agli speculatores una vera e propria dignità e a istituirli in un corpo ben definito, segnalando anche che ogni legione doveva portarne al suo interno almeno 10. Probabilmente sono proprio gli speculatores quel corpo a cui accenna Cassio Dione, che scrive come mecenate consigli a Augusto di istituire una realtà di fedelissimi che possa informarlo costantemente di tutto ciò che accade nelle varie province dell'impero. Questo rapporto particolarmente serrato tra gli speculatores e l'imperatore porta a un progressivo aumento delle loro funzioni, che a un certo punto cominciano ad essere anche quelle di uomini di fiducia e guardie del corpo del princeps. Ad esempio in Svetonio leggiamo che Claudio temeva talmente tanto di venire assassinato da pasteggiare solo in presenza dei suoi speculatores armati di lancia. Durante il periodo dei quattro imperatori, gli speculatores si dimostrano uno dei principali gruppi operativi. Otone fa uccidere Galba e il suo erede Pisone dal suo speculator Stazio Mucro. E sempre Galba, leggiamo in Tacito, era solito muoversi circondato da una guardia di speculatores armati di lancia. Sempre Tacito ci informa come Vitellio si renda conto che le province orientali sono pronte ad appoggiarlo grazie alle informazioni raccolte dai suoi speculatores. Durante il regno di Domiziano, la fitta rete di intelligence che era stata voluta da Augusto è talmente tanto intricata e presente sul territorio che nell'impero romano si respira un clima di insicurezza e tensione e nessuno si sente libero di esprimere un'opinione senza che questa non possa finire immediatamente davanti agli occhi dell'imperatore. Leggiamo cosa scrive a riguardo il filosofo Epitteto. Un soldato, vestito in abiti civili, siede vicino a te e inizia ad accusare l'imperatore. Poi, credendo nella sua buona fede, poiché è stato lui ad iniziare ad offendere il princeps, anche tu inizi a dire ciò che pensi e vieni trascinato subito in prigione. Epitteto, Diatribe 4, 13, 5. Durante il secondo secolo d.C., però, assistiamo ad un cambiamento. Mentre gli speculatores vengono assimilati all'interno della Guardia Pretoriana, tutti i loro ruoli relativi all'intelligence interna cominciano progressivamente a venire usurpati da un altro corpo, quello dei frumentari. A metà del secondo secolo d.C. leggiamo in Apuleio che il ruolo caratteristico degli speculatores è fondamentalmente rimasto quello che descrive anche nello stesso periodo Festo, ovvero infiltrarsi di notte nell'accampamento nemico. Quindi sostanzialmente siamo davanti ad un corpo che è contraddistinto da un ruolo di intelligence militare e spionaggio esterno. Sull'origine dei frumentari è stato scritto molto e tuttora in ambito accademico vi sono posizioni diverse e contrastanti. Secondo alcuni, inizialmente i frumentari sarebbero stati istituiti per gestire la logistica degli approvvigionamenti delle legioni.
mentre secondo altri compito originario dei frumentari sarebbe stato quello di scortare a Roma le derrate alimentari destinate alla popolazione dell'urbe. In entrambi i casi, così, il nome frumentari sarebbe da mettere in relazione con la gestione delle derrate di frumento. E la fitta rete di contatti, unitamente al viaggiare in lungo e in largo, due caratteristiche fondamentali per riuscire a raccogliere e poi gestire le granaglie, avrebbero reso i frumentari i candidati ideali con i quali costituire un servizio di intelligence interno. Al contrario, secondo altri ancora, il nome frumentari sarebbe originato dal fatto che, trattandosi di soldati ai quali venivano destinate delle missioni particolarmente delicate, erano premiati con una doppia razione di frumento rispetto a quella dei legionari comuni. Alcuni sarebbero tentati di vedere i frumentari e non gli speculatores in quella fitta rete di spie istituita da Augusto su consiglio di Mecenate e della quale accenna Cassio Dione. Va però ricordato che il primo documento nel quale appare il termine frumentarius è un papiro di età traianea, quindi datato tra la fine del primo e gli inizi del secondo secolo d.C. Va anche sottolineato che in questo papiro il frumentarius citato sembra operare a stretto contatto con uno speculator. Quindi è possibile che inizialmente i frumentari fossero un'emanazione degli speculatores. Quando operavano in seno a una legione, i frumentari erano irreggimentati in una specifica unità, il numerus frumentariorum. I numeri erano delle unità irregolari dell'esercito romano che erano costituite normalmente da provinciali. E d'altra parte il carattere spiccatamente provinciale dei frumentari si può evincere già dal nome del loro centro operativo a Roma, posto sul Colle Celio e noto come Castra Peregrina. Un altro elemento che evidentemente richiama alle province è il nome dell'ufficiale di coordinamento dei frumentari, il Princeps Peregrinorum. Peregrinus era una parola del latino che indicava inizialmente un suddito dell'impero che non era provvisto di cittadinanza romana, ma in un secondo tempo prese un significato più generalista, andando ad indicare semplicemente qualcuno che non era originario di Roma o dell'Italia. D'altra parte è probabile che la maggioranza dei frumentari venisse reclutata nelle province, poiché ogni frumentario doveva conoscere a menadito la provincia nella quale si trovava poi ad operare, dovendola battere in lungo e in largo alla ricerca di informazioni e dovendo anche fare costantemente da spola tra la sua provincia e il centro di coordinamento posto a Roma sul Colle Celio. Il primo imperatore a utilizzare in maniera intensiva i frumentari fu Adriano, che nell'istoria augusta viene descritto mettere sotto osservazione praticamente ogni figura eminente dell'impero, facendo violare dai suoi frumentari costantemente la loro corrispondenza. Durante il regno di Commodo i frumentari divennero anche i sicari dell'imperatore, finché durante la dinastia dei Severi si venne a creare un clima talmente oppressivo a causa della fitta rete di informazioni dei frumentari da ricordare quello che già si era manifestato durante il regno di Domiziano. Durante il III secolo d.C., anche a causa probabilmente del periodo dell'anarchia militare, l'ufficio dei frumentari cominciò progressivamente a degenerare, fino a diventare una vera e propria associazione a delinquere, completamente scollegata dal potere centrale che fabbricava prove false e ricattava semplicemente per perseguire il tornaconto personale, quello che noi oggi definiremo dei servizi deviati. Fu proprio per questo che, secondo Aurelio Vittore, l'imperatore Diocleziano si risolse con lo sciogliere i frumentari e rimpiazzarli con un altro ufficio, quello degli agentes in rebus. Alla fine del III secolo d.C., come abbiamo già detto, l'imperatore Diocleziano si trova costretto a sciogliere i frumentari, ormai diventati eccessivamente ingestibili e corrotti, e a rimpiazzarli con gli agentes in rebus.
I compiti degli agentes in rebus erano sostanzialmente gli stessi del corpo precedente, infatti si occupavano di spionaggio interno e di sicurezza, ma per evitare che anche loro venissero trascinati all'interno di una qualche spirale di corruzione, l'imperatore aveva stabilito che avrebbero dovuto rispondere direttamente al pretorio. Leggiamo infatti in Ammiano Marcellino di un agens in rebus di nome Gaudenzio che, dopo aver ascoltato delle maldicenze sul conto dell'imperatore Costanzo II a un banchetto organizzato dal governatore della Pannonia, le aveva velocemente riferite al prefetto del pretorio. Nel Codex Theodosianus leggiamo che per diventare agens in rebus bisognava far trascorrere 5 anni di prova, a dimostrazione che ora gli agenti venivano scelti con molta più accuratezza. A metà del IV secolo d.C. la fitta rete di informatori propria dei secoli precedenti era già stata ricostituita, tant'è che Ammiano Marcellino ci descrive un contesto soffocante e sospettoso che per molti versi ricorda quello della dinastia dei Severi o quello del regno di Domiziano. A dispetto di tutte le misure di sicurezza che erano state prese, però, anche gli agentes in rebus finiscono col corrompersi. Infatti, il retore Libanio scrive di come erano soliti taglieggiare e ricattare la popolazione. In particolare Libanio si lamenta di quegli agentes in rebus che erano noti come curiosi, che si occupavano principalmente di vigilare sul servizio di corrispondenza dell'impero e che lui chiama gli occhi dell'imperatore. Nel IV secolo d.C. Ammiano Marcellino scrive di un ulteriore corpo di intelligence in seno all'impero, quello degli arcani, che similmente agli speculatores operava nel campo dello spionaggio militare. Gli arcani a volte compaiono citati con altri due nomi, areani o angariani, ma l'integrazione maggiormente accettata di un testo che purtroppo è giunto a noi parzialmente corrotto è appunto quella di arcani, che significa i nascosti. Ammiano Marcellino ci dice che era un istituto molto antico, che operava esclusivamente in Britannia e che manteneva tutta una serie di informatori sotto copertura presso le varie tribù celtiche a nord del Vallo di Adriano, con il compito di tenere costantemente aggiornate le legioni in difesa del Vallo sugli spostamenti e le pianificazioni dei barbari. Ne viene da sé che la maggioranza degli arcani doveva essere composta da nativi. Nel 367 d.C. in Britannia avviene qualcosa di apocalittico, che Ammiano Marcellino chiama grande cospirazione barbarica. Gli eserciti dei Pitti, insieme a quelli delle popolazioni irlandesi, degli Scoti e degli Attacotti, si abbattono contemporaneamente con tutta una serie di attacchi coordinati lungo tutto il Vallo di Adriano, riuscendo a sfondare le difese romane, a calare in Britannia e a far piombare la provincia nel caos più totale. L'imperatore Valentiniano I sarà costretto a inviare in Britannia il conte Teodosio, che riuscirà a ripristinare l'ordine solo dopo un anno di aspri combattimenti. Teodosio, inoltre, scoprirà qualcosa di tremendo. La grande cospirazione barbarica ha avuto successo solo e unicamente perché gli arcani facevano il doppio gioco e avevano tradito, vendendo ai capi dei Pitti informazioni relative alla difesa del Vallo, così che i barbari erano riusciti ad attaccare nei punti giusti e al momento giusto. Davanti a quelli che evidentemente sono per l'ennesima volta dei servizi segreti deviati, Teodosio si risolve con lo scioglierli e da questo momento in poi gli arcani scompaiono dalle fonti storiche. Vi sono infine due ultime realtà della Roma imperiale che meritano di essere citate, quella dei colletiones e quella degli stationari, entrambe a volte accostate dagli studiosi con il mondo dell'intelligence. In realtà, a ben vedere, i colletiones sembrano semplicemente un corpo paramilitare con il compito di combattere il brigantaggio e di raccogliere dei tributi, mentre gli stationari hanno diverse occupazioni, tra le quali imporre dazi doganali, anche loro combattere il brigantaggio, ma soprattutto perseguire schiavi fuggiaschi e turbatori della quiete pubblica.
Quindi sostanzialmente, più che a un corpo di intelligence, potremmo accostarli a qualcosa a mezza via tra un corpo di polizia e la nostra Guardia di Finanza. Se questo video vi è piaciuto, mettete un mi piace ed iscrivetevi al canale. Grazie.